Grazie per non avermi fatto cantar fuori. Di questo Pasquale te ne son riconoscente, perché credi iniziano a essere dolori tanto per la voce che per la mente. Ma ugualmente di maggio ti porto i suoi colori, ti porto la festa in questo ambiente, anche se nel giro credi mi ero tanto stancato, ma rientrando nelle mie zone mi sono trasformato. So proprio dove maggio mi hanno insegnato. Mi presero per mano, ero un bambino. Alla corte di colui vi ero collocato, fino alla morte vi restai vicino. E di questo nessuno e se ne è scordato. Mai rinascerà al par di quello un maggerino, e ogni volta che parto, ogni anno è proprio la ricorrenza del suo compleanno. Apposta del solito panno a me collega ieri sera, dicendo la verità senza inganno là in pianizzo in quella chimera, dove ci cantai per qualche anno, trovai a mezz'asta una bandiera che si cantò tutti e ognuno da battagliero, e lui riposa in pace al cimitero. Questo è il grande maggio messaggero, vuol dire quello che i vecchi ci hanno insegnato. Io lo tengo in seno per davvero, e finché l'ho in mente va ricordato e va mandato avanti bello spero, finché assiste la memoria, la mente e il fiato, perché la bella festa grande e originale che non basta la Pasqua e nel Natale. È quella che festeggia tutto lo stivale,
anzi voglio dirvi il mondo intero e noi che si tiene questo ideale con l'amicizia, con il cuore e col pensiero. Una festa che definisco universale. La canto per le strade, ogni sentiero. Questo mi dice il sangue che scorre dentro alle mie vene, non ti scorda di chi ti ha sempre trattato bene. Della festa queste sono le proprie scene. Ma è giusto, la vita deve andare avanti. Veli di fior guarniti abbiamo, o le bandiere con una fisarmonica con suoni e canti, ognuna adopera le proprie maniere. Giusto il mondo guardarlo davanti, questo lo dico dal cuore con il mio linguaggio, e proprio questo ci dà forza e ci fa coraggio. Quello, amici, sembra un messaggio che vi giunte preciso nel momento, anche se i maggerini sono o di passaggio, e se sono, dico sempre, in movimento. Questo a nessuno gli sarà di oltraggio, ma è dentro un cuore, dentro a un sentimento. E quando di maggio giunge una compagnia, porta all'amicizia, il brio e l'armonia.